ah è la torre come questo è fanno mi spago sta cargando si, si, mi sta cargando ay, mi agarro perchè si, mi ha fatto via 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 i thought i cicho è vero no, i chaperi non, i che poch e che poch se ci che poch Ese tipo... Ok, ok, ok. No voy a decir nada. Entredo, me están matando. Tengo que dejar de meterme como idiota. Charlie, asegurada. Charlie, asegurada. No voy a decir nada. Ya no voy a decir nada. No voy a decir nada. come non ho il spawn, lo tiene in la esquina tiene el spawn glitch, cuidado aquí aguanta gente, aguanta, aguanta nos quedamos sin spawn, mierda no, vamos gente, vamos, vamos el enemigo desactivó alfa vamos, ya no lo ganamos una bala ponga el spawn, ponga el spawn ahí en el medio ponga el spawn, ah, tengo que ponerlo vamos, ya no lo ganamos vamos vamos maldito espaldero si, ya no lo ganan pongan el spawn otra vez saliendo de base si que si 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 spero che abbia messo il spawner tengo a 3 per una ragazza sempre peso bene e termino male c'è un mouse con una bala a mato un mouse con una bala Sì! Carga Alfa Lista Mi spava sta cargando Treinta segundos, treinta segundos Sola, Grenade da Ketan la compara I got an off, cut point to check Ahh, stava quitando la spawn Corre, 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 corre Oh No hay blancos destruidos Aspande nueva un po' di nuovo agarra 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 hai che agarra oi si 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 questo puente ahhh...ahhhh...it'è cerca, è cerca, è cerca ci sono tutti corre, corre, corre come se fosse la Spawn Glitch come se fosse la Spawn Glitch seguimi, seguimi qui, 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 qui in la mia schienita uno va entrando ay no si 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 a la metà la metà la metà a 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